della sinistra. Il Movimento 5 Stelle considera non rinviabile una riforma del servizio pubblico. Da sempre, commenta Roberto Fico, presidente della Commissione di Vigilanza, ci battiamo per una RAI libera da pressioni politiche, ma non si può passare dalla legge Gasparri al decreto Renzi. La riforma della RAI è materia propria del Parlamento e su questo il Presidente della Repubblica si deve far sentire in modo netto e chiaro. Il Movimento 5 Stelle ha elaborato la propria proposta di legge che chiude un'epoca, ovvero l'epoca in cui i partiti hanno lottizzato l'azienda pubblica e hanno tirato acqua tramite l'informazione solo al proprio mulino. Dalla maggioranza il nuovo centrodestra con Cicchitto avverte la riforma della RAI non può essere fatta a colpi di decreti. L'auspicio di Pisicchio, gruppo misto, è che la nuova governance aziendale venga disegnata da esecutivo e Parlamento insieme. Giusta l'accelerazione di Renzi, dice Michele Anzaldi, Partito Democratico, i presidenti delle Camere si impegnano ad aprire una corsia preferenziale in Parlamento per rendere possibile una riforma tramite disegno di legge. Dall'Usigrai l'appello è a fare presto la riforma. L'obiettivo deve essere quello di rottamare il controllo dei partiti, dice il sindacato dei giornalisti, ma anche dei governi e delle lobby.